Lodi è sempre più verde, malgrado il lungo periodo di siccità che ha messo in crisi anche uno degli interventi più attesi a Lodi, come la piantumazione di migliaia di essenze all'Isola Bella, tutte bruciate dall'arsura e dall'incuria, la città si presenta più verde del solito. Il merito proprio dell'incuria in cui versano da tempo strade e marciapiedi. Lasciata a se stessa, la natura si sta riprendendo poco per volta quello che le è stato tolto. Così, lungo strade e marciapiedi, ecco crescere spontanee essenze di vario genere, qualificate da tutti come erbacce, ma che contribuiscono a dare un tocco di verde a quartieri e rioni. Basta poco, un briciolo di terra, un po' di umidità sempre presente nell'aria e queste essenze, forse minori ma decisamente resistenti, sbocciano ovunque senza chiedere nulla in cambio se non di essere lasciate stare. In alcuni casi crescono in maniera così esuberante da raggiungere dimensioni consistenti, in altri si inerpicano dove sembra impossibile ai più trovare acqua e vita disegnando figure ancestrali. Qualche problema lo creano, anzi lo creeranno quando la pioggia tornerà a farsi vedere copiosa. Sì, perché alcune di queste essenze non disdegnano di crescere e irrobustirsi a fianco di chiusini o sopra gli scarichi delle acque piovane. Ma tant'è, alle pozzanghere i lodigiani sono avvezzi da anni un po' di verde in più, a costo zero, vale qualche paio di scarpe appese ad asciugare. Benvenute quindi a queste erbacce dalle forme curiose e spesso accattivanti. Danno un po' di colore a strade e marciapiedi, offrendo il loro contributo del tutto gratuito alla qualità dell'aria. Che dire, un po' di incuria in più e la città non avrà più bisogno di piantumazioni e di spese di manutenzione del verde, un modo per dare benessere facendo quadrare i bilanci.